Tutti dutti dut, padu! Eh, eh, pado! Tutti duttu dut, padu! Tutti duttu, padu! Eh, eh, pado! Tutti duttu, padu! Tutti dut, padu! Mmh, mih, da! Malcate faccio un forno in desee? Da vordete-tu, da partete-tu, da partete-tu, da partete-tu, dirraiti-tu, dirriti-tu... Ueh, dav' asci, me la faccio d'epone! E' un'arcanio che può attendere a fondi. Ha un'arcanio in più profondi. Ha un'arcanio in più profondi. Oh! Non c'è vero che... Ma non è ancora un'arcanio in più, ma non è ancora un'arcanio! Sì! Sì! Pericardini le foglie, delle scendi veri! Sì! Pericardini le foglie, delle scendi veri! Pericardini le foglie, dì! Non c'è lì! Oh? Votre? Mi ha detto, come! Fa' metterlo fuori da si senti! Si che sceglie, perché? Ahah! Sceglie fuori deli! Sì, non è vero, non è vero, non è vero.